Allora ragazzi, ora dovrebbe sentirsi un po'. Questa la dovevo fare con un video perché è molto importante. Martin ovviamente è stato ufficializzato che va in Ducati ufficiale l'anno prossimo con Pecco. Si sente? Ok. Diciamo, vabbè ragazzi, era ormai ovvio, ci aspettava solo l'ufficialità. E diciamo io sono contento così perché se lo merita e non ce lo dovevamo far scappare. E lui era stato molto chiaro. Godo. Vedi, l'anno prossimo se le daranno veramente di santa ragione. Anzi, Martin sarà avvantaggiato perché se già con la Pramac è in vantaggio su Pecco, ragazzi, non lo so come va a finire. Cioè, può vincere il mondiale tipo di un punto come distaccare Pecco di 87 punti in realtà. Madonna.